Preghiera della Sera Ti affido, Padre, le mie abitudini, le mie illusioni, i miei desideri, le mie fantasie. Ti presento anche le mie debolezze. Liberami tu dai frutti del male e donami la gioia di seguirti sulla strada che porta a te, dove sarò libero di amarti finalmente per tutta l'eternità. Amen